Scorre, specchiando il bianco della veste nuziale di lei, dolce e romantica, l'acqua limpida al mio fianco, che passa lentamente e silenziosa, come infinita meraviglia. Bagno le mie mani chinandomi sul bordo e vedo, chiara e luminosa, la seta del lungo strascico nuziale, e una vertigine mi piglia, una febbre mi sale. Bevo l'acqua di contorno e mi rimane il tuo riflesso sui palmi delle mani, mentre gocciola dalle mie labbra alla fine del tuo velo, e tu, splendidamente viva, nel fiume fai ritorno. Alzo gli occhi al cielo e non ricordo adesso se sono al bordo o alla deriva. Grazie.